e custom music è un uomo per lei chi? un uomo ok dai andiamo avanti con sta merda questa volta c'è anche il do bravo si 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 merda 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 ma te sei stronzo te sei stronzo allora la squadra era un po' allenata abbiamo piedi al 39 zephoro al 36 carlo al 30 si al 27 entai al 30 e brillo al 30 che merda vai avanti e invece vado indietro secondo save state qui così non moriamo no grazie in il adesso preparati per il miglior script pronto aspettami non è pronto non mi sto muovendo io lo so una lampada di dark rai dobbiamo guardare dov' lavorare devo andare veloce dov' lavorare forte ok b specifiche veloce avversa udent no per rant non ho capito neanche io Non lo sapevo Cos'è sto schifo? È una trap No no era merda Tanto che tu vada qua o vada lì sopra ti porta sempre qui Bene Ma è la grotta dei tempi questa No è la grotta oscura Paco Non capisci Che cazzo succede? Non lo so Non lo so Ok Non è più oscura Wow Che cazzo sta succedendo nella mia vita? Cos'è quel coso? In this world It's killer Ma è solo enigmista Sì è lui Ah ciao al puoi fare un gioco Su una di queste porte comincia la salvezza Destro o sinistra? A te la scelta Safe state Sei un comunista oppure sei un fascista? Io non sono né di destra né di sinistra Però viva il duce perché qua non c'era lui si stava meglio D'accordo quindi Va bene andiamo a bonificare le parole La scelta Fisca Merda Mi ricordano le mappe di Destiny Juggled quando capitavi nei Nei space Sì ma almeno lui sapeva quello che cazzo stesse facendo Sì E aveva un senso che cosa Ah Che cazzo Non È la scelta è la grotta ondosa questa Che cavolo sto guardando Tu credi? Bene Quello è Cresselia Oh Cos'è? Perverdini Che cos'è? Perchè? Perchè? Perchè cadi? Ah ma perché chiaramente c'era una porta è un passaggio semplice Eh voi non capite Che cazzo sta merda Perchè sono ancora qua? Ah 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 Verso il destino E verso l'infinito E oltre Cristo devo Oh Oh mio dio Che cazzo Che cazzo Che cazzo No ancora tu Adesso vedrai Che schifo Che Piedi Super Zanna Eh attacco rapido Super Zanna Secondo me lo catturi subito Va bene It's only Great Ball Ma questo qua è davvero un raticate mi sa eh Ma sai che io ho detto ma ne lancio una a caso E dico vabbè Ne ho perso Ti presto io Ah la vita di far addormentare la gente Di farla sognare È attivo nelle notti di una nuova Sì Come per dar cry Eh Crawling in my skin Ok allora Crawling Negro oppure Charm Ti vogliamo bene Cos'è Cos'è quella roba Un martello pneumatico È quello di inizio Il must be the work Of an enemy Stando Ok Torre del bosco Di che Dov'è la torre Dov'è il bosco Ah siamo alla lega La lega Non puoi riuscire Tu Tu gli hai salvati tutti Grazie Halp Sono fiero di te Guardate tutti Ah C'è così Vabbè Figa Cosa puo Beh che dire Non sono affatto sorpreso Mi hai superato di gran lunga Non ho più niente A insegnarti ormai Bravo che cazzo ci ha insegnato Ci ha insegnato a credere nell'amicizia Gira amicizia Adesso arriva Jay Lo mando a fanculo Mangia sogni e parla ombre non ok Il resto Mangia sogni che non ha neanche Mangia sogni Come metisi penso No qui no Qui no Qui no Non possiamo addormentare il pokemon come facciamo scusa True Alla lega La torre dei cieli Buongiorno Buongiorno Cavancestr Cavancestrm Quello che ha detto Cose Per me è colpa di Zeppola Ma è Zeppola Red Zeppoli I red Zeppoli Scusate un attimo Libra Libra Guardi nel corpo Cosa? Tu edgi Ma perché mi fai vedere queste cose? Perché ti voglio bene Va bene Ma diciamo che il doctor ha risposto Ok Ah ecco l'uscita Comunque questa è stata la mia vittoria Mente locale E ma lo sguardo Solante che Min Luca ha detto Bah Min Potrebbe essere mente Capito no Perché Si è Luca E' locale Ma che è stato Che ho visto ieri Siamo arrivati alla Lega Ma proprio Lega Così l'ignoranza Che cazzo sei Tu vieni da Lampedusa? Perché E se io non ti cadessi Ma andiamo a andare di un pallone gonfiato Ma perché? Che cazzo Ho un'idea Che cazzo fai? Sono rotto le talle Perché? Ah già è vero che cosa deve andare avanti a bracciere per tutta la vita? Ma che cazzo BAM BAM Un punch Tu non è un'onda cosa? Tu non è un'onda shock Bob square pants Drift blue Con che moveset Con attacco rapido Bravo Sapevo già di che soffa Eri Hero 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 Siamo giunti alla Lega Oh con quante medaglie scusa? Adesso controllo fammi comprare un po' di cose va Ah ti faccio vedere una cosa Si c'è ancora Ok Ok ci sei? Molto bene Ok Bene Che vita di merda Game over Adesso faccio una cosa molto intelligibile Faccio salire piedi di un livello Poi uso la caramella rara così abbiamo clay Eccolo Tata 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 Troppo noi Ha un ritmo però Si Torna a leggere fanfiction sugli One Direction Che schifo la vita Se ne vai a lavorare Signori è stato un cammino molto lungo Ma adesso Siamo vicini ad affrontare Salvini E ci serve il vostro aiuto Donate anche voi 5 euro Per aiutare a Rush Quello che ha detto lui Adesso a tutti i miei Per aiutare a Rush Per aiutare a Rush Con la ragione Per aiutare a Rush Per aiutare a Rush